E' una storia incredibile, mi è arrivata in sogno E lei è una strega Le streghe saranno smascherate Ma cosa ne sapete voi del diavolo? O forse la mia colpa è che sono diversa Diverso è pericoloso Si vedevano impresse le cinque dita Le dita di margherina Sei una maledetta Ha fatto morire un bambino di solo 11 giorni Entrarono Erano intatti Streghe, streghe Sono strega, la rogo Una macchia, un libido E quella, quella Era la prova Era l'inferno Ravidità Sarà la vostra condanna davanti a Dio benedetto No, no maledetta, no Quindi anche lei è una strega E si scatena una tempesta di grandine che rovina tutti i raccolti Ma siete sicuri che il vostro nemico sia una povera contadina di rocchetta? Sono tante streghe che finiranno sul rogo Dicono che senza di me la peste finirà L'illusione Di essere Libera Sì, sono una strega Per l'eternità Tutto si svolgerà secondo giustizia La mia vita Era giunta al termine E poi Fu buio 15 persone Che morirono in sordina Senza un evento clamoroso Senza una data da ricordare Niente Uccise dall'ignoranza Dalla superstizione Dal bisogno Di trovare sempre Un nemico Questa è solo Una storia Che mi è arrivata In un sogno Questa è stata